hide me. You can't look at me, I can't hide me. You can't look at me. In my mansion, in the middle west, in my mansion, in blood, not a stitch, made by system. In this fucking case, may we are up together next. Must be, I can't make it. I trust you, I can't make it. You'll try to hide me. I throw it in the streets. I just want to make this back. You'll sleep away. Wait, they got shrinking. I'm running, listen to me, baby. It's a game coming. I'm running, listen to me, baby. And I said, I wanna feel that. And they don't hurt me. I can't save myself. This is why I'm in trouble. This is why I'm in trouble. I'm
la luce era diversa negli anni Ottanta. La sindrome dell'Adriatico non esiste, ovvero esiste in una condizione per la quale ontologicamente non è possibile comunicarla. Esiste soltanto in chi la esperisce singolarmente e solamente nel momento in cui questa viene esperita. Come un'ondata senza durata né forma, ma di infinita estensione e intensità, la sindrome si manifesta in un momento fuori dal tempo biologico dell'individuo, come un immenso tutto troppo, troppo poco, che riempie lo spettro del fenomenico, come conseguenza del perdurare di una condizione di austerità emozionale prolungata precedente l'evento. L'evento non lascia segni apparenti, eppure pare incidere con conseguenze permanenti sull'intera durata della vita di chi sembra esserne affetto. Peculiarmente caratteristica di chi ne è ammalato è esserlo sempre stato, con un innesco precedente alla e una durata superiore della estensione organica del soggetto in quanto tale. L'interessato dunque perdura in una condizione assimilabile sia alla sindrome da stress post-traumatico che a quella della chiaroveggenza. Il momento traumatico è già successo, ma è sempre sull'orlo di succedere contemporaneamente. Il picco, dunque, è così in procinto di scatenarsi tanto quanto è sempre riscontrato nel passato. Non c'è contagio, né effettivo trigger, né trasmissione ereditaria del trauma. Una sensazione di inesattezza perdura, di presenza-assenza, né qui né in alcun luogo altro, non passato, non futuro, non presente. Gli affetti da questa peculiare sintomatologia permangono secessi da una nostalgia del presente nel presente. La percezione di un rimpianto inconciliabile avviene nei confronti di uno stato d'animo, contingenza o accadimento che viceversa deve ancora accadere. L'estrema distanza prossimità emotiva informa e contamina un livello inferiore superiore di straniamento cognitivo e viceversa. La sindrome dell'Adriatico non ha nome. Io, la mia, la chiamo così. Si chiama così. E come se no? La chiamo col nome di una sensazione, il sentimento di una malinconia che ho conosciuto sospesa tra una loquace vitalità e una mutezza inorganica che abbraccia la voglia di morire e l'istinto di sopravvivere, dove la verità si rivela come distillato di un automatismo di post-produzione. La associo appunto al nome di questo mare, apparentemente sempre calmo, di fianco al quale sono cresciuta,
dove ogni alba genera un rapido istante che non potresti distinguere da un istante identico di ogni tramonto. Eppure ci sono non una, ma tante diverse sindromi dell'Adriatico, inseparabili ma non comunicanti, indescrivibili e irripetibili come le singole onde di una mareggiata. Ci sono sindromi dello Ionio, sindromi del Tirreno, sindromi dell'Ipeccio e della Tramontana, sindromi dello Scirocco e del Maestrale, quali venti increspano le acque del nostro sentire. Continuo a guardare fuori dalla finestra. Non ho fatto molto altro da quando avevo 5 anni. Qualcosa si attende perché sta venendo qui. Lo sappiamo. Rimane in procinto di arrivare, eppure non arriva mai. E allora si attende ancora. Quando il mare comincia a cambiare colore, le giornate perdono minuti e poi ore, il lungo mare si svuota, i lettini e gli ombrelloni ancora lì, presto saranno accatastati in qualche cabina, i banchi di scuola ancora vuoti sanno che qualcuno lì siederà presto, di nuovo, come un anno prima. E come l'anno che seguirà. Quando la pelle abbronzata si secca e diventa tesa e secca e inizia a restringersi, abbiamo sentito la morte toccarci. È bella la morte. Rimani qui, dice, rimani qui con me, dice, liberati di te, fallo al più presto. Eppure dobbiamo solerti tornare alla vita e torniamo e torniamo e torniamo, ma qualcosa si rompe lo stesso per davvero e rimane lì con lei. Quello che ci è più familiare resta il mistero più grande. Continua a seguirmi, si appiccica addosso come la salsedine, lo sento ad ogni angolo. Io corro sempre più forte, ma è lì, un passo più avanti, è sempre lì, con me, è in me, è me. È con un certo stupore che lascia attoniti, rimani qui, anche quando non sei qui, dice la melodia di questo mistero che canta una dissonanza orchestrale, composta con sibili di libeccio tiepidi e capricci di piccoli flutti che erodono il lido, che eppure si rinnova e sembra non mutare mai. Ritorna qui, perché non te ne sei mai andata. È la frase preferita della malinconia del futuro e del presente, la morte delle stagioni che passano e gli uccelli che migrano e cambiano mare e gli umori, e sembra che questo mare, come altri, in fondo dica solo tu, come altri, prima di te, vuoi diventare un classico. Thank you.
Doesn't matter, folks, I guess you'll be so.